Armatevi Nutri menti, solo la materia grigia salverà il pianeta Scusa, ma tu che lavoro fai? Io non lavoro, vivo d'amore Salva un piccione, mangia un vegano In Italia cucinano tutti, tranne le ricette La musica da camera, si ascolta in pantofole In Italia tutti scrivono, ma nessuno legge Andate per le strade e contagiate tutti C'è bisogno che la cultura si propaghi nell'aria come un virus letale Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti